Via! Vai, vai! Vai Fabio! Ehm... Sì, a mezzo pari tagli, puntaci fuori la prima partiglia ... ... ... ... ... ... ... ... ... Ma dov'è Fiorucci? Ehm, mezzo palinaio! scusi ehi metto il palinaio vai a campusa un attimo a ramassare va a miss più cannon vai in punta va vai in punta la donna in doplet la donna in doplet vai Titanic allora che stai? che stai? perchè giri tutti ma non mi puoi dare che l'acqua è d'acqua ah questo adesso è un bel lavoro eh ah l'acqua qui era bella l'acqua quando fanno i lavori in strada si adoro adoro